Francesco Molaro, vedi di non copiarmi questo verde di Univerdi, di abusarne perché adesso tu superstizioso come sei e l'hai voluto anche te il verde di Univerdi, l'ho lanciato io e è mio il verde di Univerdi e lo tocco ancora per domani che mi deve portare bene a Genova partita che si gioca perché non ci sarà il rindio, per fortuna il maltempo se n'è andato ma il tempo che però porteremo noi a Genova perché domani ritroviamo Higuain, Higuain ritorna anche Benatia, gioca Mandzukic, andiamo lì, stiamo pronti a fare la grande vareggiata ho qui con me un tifoso del Genova da caso, un bagnino che ho trovato oggi che elegantissimo ciao Mario Marenco Marcello buongiorno, hai appena citato dei nomi, ha fatto dei nomi di attaccanti bianco non hai paura? No, perché non possono assolutamente fare del male agente come Izzo, Burdis e Bugnoz quindi domani sono sicuro che l'unica rete che andrà a gonfiarsi sarà quella di Buffon benissimo, domani pronti per la mareggiata, lo sommergiamo forza Genova, verde di Univerdi, ciao, forza Juve, forza Genova